Imitazione di Cristo. Libro terzo, capitolo ventunesimo. In Dio, al di sopra di ogni bene e di ogni dono, dobbiamo trovare la nostra pace. O anima mia, in ogni cosa e al di sopra di ogni cosa, troverai riposo sempre nel Signore, perché Lui stesso costituisce la pace dei santi in eterno. Dammi, dolcissimo e amabilissimo Gesù, di trovare quiete in Te. In Te, al di sopra di ogni creatura, di ogni bene, di ogni bellezza, al di sopra di ogni gloria ed onore, potere e autorità, al di sopra di tutto il sapere, il più penetrante, al di sopra di ogni ricchezza e capacità, al di sopra di ogni letizia e gioia e di ogni fame e stima degli uomini, al di sopra di ogni dolcezza, consolazione, speranza o promessa umana, al di sopra di ogni ambita ricompensa, di ogni dono o favore che dall'alto tu possa concedere, al di sopra di ogni motivo di gaudio e di giubilo che mente umana possa concepire e provare, infine, al di sopra degli angeli, degli arcangeli e di tutte le schiere celesti, al di sopra delle cose visibili e delle cose invisibili, e di tutto ciò che non sia Tu, Dio mio. In verità, o Signore mio Dio, Tu sei eccellentissimo su ogni cosa, Tu sei l'Altissimo e l'Onnipotente. Tu solo dai ogni appagamento e pienezza, e ogni dolcezza e conforto. Tu solo sei tutta la bellezza e l'amabilità. Tu solo sei, più d'ogni cosa, ricco di nobiltà e di gloria. In Te sono, furono sempre e saranno, tutti quanti i beni compiutamente. Perciò qualunque cosa Tu mi dia, che non sia Te stesso, qualunque cosa Tu mi riveli di Te, o mi prometta senza che io possa contemplare, o pienamente possedere Te, è ben poco e non mi appaga, che in verità il mio cuore non può realmente trovare quiete e totale soddisfazione se non riposi in Te, portandosi più in alto di ogni dono e di ogni creatura. Cristo Gesù, mio sposo tanto amato, amico vero, Signore di tutte le creature, chi mi darà ali di vera libertà per volare e giungere a posarmi in Te? Quando mi sarà dato di essere completamente libero da me stesso e di contemplare la Tua soavità, o Signore e mio Dio? Quando mi raccoglierò interamente in Te, cosicché, per amor Tuo, non mi accorga di me stesso, ma soltanto di Te, al di là del limite di ogni nostro sentire e in un modo che non tutti conoscono? Ma eccomi qui, ora a piangere continuamente e a portare dolorosamente la mia infelicità. Giacché in questa valle di miserie molti mali mi si parano innanzi, sovente mi turbano, mi rattristano e mi ottenebrano, sovente mi intralciano il cammino o me ne distolgono, tenendomi legato e impacciato, tanto da non poter accostarmi liberamente a Te, a godere del gioioso abbraccio costantemente aperto agli spiriti beati. Che il mio sospiro e la grande e varia desolazione di questo mondo abbiano a commuoverti, o Gesù, splendore di eterna gloria, conforto dell'anima pellegrina. A Te è rivolta la mia faccia, senza che io dica nulla, è il mio silenzio che Ti parla, fino a quando tarderà a venire il mio Signore. Venga a me, che sono il suo poverello, e mi dia letizia, stenda la sua mano e strappi me, miser da ogni angustia. Vieni, vieni senza di Te, non ci sarà una sola giornata, anzi una sola ora, gioiosa, perché la mia gioia sei Tu, e vuota la mia mensa senza di Te.
Un pover'uomo io sono, quasi chiuso in un carcere e caricato di catene, fino a che tu non mi abbia rifatto di nuovo con la tua presenza illuminante, mostrandomi un volto benevolo, e fino a che tu non mi abbia ridato la libertà. Vadono altri cercando altra cosa, invece di te, dovunque loro piaccia. Quanto a me, nulla mi è ora gradito, nulla mi sarà mai gradito fuori di te, mio Dio, mia speranza e salvezza eterna. Né tacerò, smetterò di supplicare, fino a che non torni a me la tua grazia e la tua parola non si faccia sentire dentro di me. Ecco, sono qua, eccomi a te che mi hai invocato, le tue lacrime, il desiderio dell'anima tua, la tua umiliazione e il pentimento del tuo cuore mi hanno piegato e mi hanno fatto avvicinare a te. Dicevo io allora, ti avevo invocato, Signore, avevo desiderato di godere di te, pronto a rinunciare ad ogni cosa per te. Ma eri stato tu, per primo, che mi avevi mosso a cercarti. Sì dunque, benedetto Signore, tu che hai usato tale bontà con questo tuo servo, secondo la grandezza della tua misericordia. Che cosa a me potrà dire ancora, al tuo cospetto, il tuo servo, se non parole di grande umiliazione dinanzi a te? Sempre ricordandosi della propria iniquità e della propria bassezza. Non c'è infatti, tra tutte le meraviglie del cielo e della terra, cosa alcuna che ti possa somigliare. Le tue opere sono perfette e giusti i tuoi comandi. Per la tua provvidenza si reggono tutte le cose. Sia dunque lode e gloria a te, o sapienza del Padre. La mia bocca, la mia anima, insieme a tutte le cose create, ti esaltino e ti benedicano.